Il pensiero mi insegue in questo borgo, cupo, ove corre un vento d'altipiano e il tuffo del rondone taglia il filo sottile in lontananza dei monti. Sono tra poco quarant'anni d'ansia, duggia, di larità improvvise, rapide come rapida marzo, la ventata che sparge luce e pioggia. Sono gli indugi, lo strappo a mani tese dei miei cari, dei miei luoghi, abitudini di anni rotte a un tratto che devora comprendere. L'albero di dolore scuote i rami, si sollevano gli anni alle mie spalle a sciami. Non fu vana questa l'opera che si compie ciascuno e tutti insieme, i vivi, i morti, penetrare il mondo opaco, lungi vie, chiare e cunicoli, fatti di incontri effimeri e di perdite, o d'amore in amore in un suono, di padre in figlio fino a che sia limpido. e detto questo posso incamminarmi spedito tra l'eterna compresenza del tutto nella vita e nella morte, sparire nella polvere o nel fuoco se il fuoco oltre la fiamma dura ancora.